amen questa è la nonna ecco swiffer pulisce un po il parquet lucida dai lucida un altro po lui si fa lucidare dai dai con quel pelo sai com'è meglio ma dai al posto del mozzo su che non voglia di lavarlo dai striscia striscia dai pulisci perché lucida lucida ecco tico tico ciao a tutti grazie